cazzo ti guardi? Ciao a tutti ragazzi, e proprio in questo angolino di strada vi do il benvenuto in questo nuovo video. Oggi facciamo un giretto su a Roncola, quei monti lassù sarebbero. Passeremo per lassù verso le torri radio e faremo tutto il giro per così, quindi andremo dall'altra parte del fiume Brembo. Insomma, lezione di geografia a parte. Andiamo.
Wow. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a